sarebbe giusto che il sindaco, che la giunta e la maggioranza imponessero all'assessore Marchiol una certa moderazione, che vuol dire che prima si ascoltano i cittadini e le attività economiche, ma non per finta, non si organizza un'assemblea artificiale precostituita con la tua tesi. I vari Marchiol che sono in Europa, i talebani in Europa stanno perdendo le elezioni, e il caso più recente è Berlino, cioè la capitale della mobilità sostenibile, che pochi mesi fa ha premiato chi era contrario all'ecologismo talebano. Credo che la forza della raccolta delle firme ci possa permettere di andare da interlocutore come Colautti o come il sindaco a dire, insomma, fate ragionare il vostro assessore perché il telebanismo non funziona. Il talebanismo. Rispondo che gli insulti qualificano le persone che li fanno, quindi da questo punto di vista non ho nulla da replicare a chi utilizza queste parole. La verità è che sanno benissimo tutti i cittadini udinesi che questo è un percorso pluriennale che è iniziato come minimo nel 2018, partito da una raccolta firme per pedonalizzare via Mercato Vecchio con un preciso elenco di vie, che è quello di questa ZTL e area pedonale che stiamo facendo. È con un'area pedonale, una ZTL definita, che noi di conseguenza possiamo capire qual è il trasporto pubblico più adeguato e abbiamo gli spazi per muoverci in tal senso. Non si può invertire l'ordine dei fattori. È corretto questo modo, questa conseguenzialità e modo di procedere.